Cavalli in partenza per la sesta corsa, bella prova per cavalli di 4 anni. All'1 Gilly Griff, 2 Gemma Griff, 3 Jess Black, 5 Gimondi, 6 Giano dell'Est, 7 Goldwyn CR, 8 Gitana Griff. Autostart che prende velocità, tutto pronto per il lancio e sono partiti. È veloce proprio Gemma Griff che assume l'iniziativa, al suo esterno Gimondi, alla corda Gilly Griff che precede Goldwyn CR, mentre all'esterno c'è Jess Black. Sulla prima curva Gimondi si deve adeguare all'esterno di Gemma Griff al completamento dei primi 200 metri iniziali in 14,2. Al comando Gemma Griff che ha preso la testa con decisione, guida nei confronti di Gilly Griff, Gimondi di fuori, poi in corda Goldwyn CR. 400 metri iniziali che se ne vanno in 28,6 su quello dell'ippodromo, 29,2 sul mio. Sulla curva continua a guidare Gemma Griff mentre muove in terza ruota Giano dell'Est che progredisce con decisione, cerca di aggirare il gruppo Manuele Matteini che si porta a lato di Gimondi e di Gemma Griff, la quale passa i primi 800 metri in 59,3. Ora tornano a combaciare anche i cronometri. Al comando Gemma Griff che continua a guidare liberamente mentre Giano dell'Est desiste. Gimondi è sempre allo scoperto, in corda rimane Gilly Griff che precede Goldwyn CR, c'è stato l'errore di Gitana Griff. Al contatto dei primi rimane ancora Jess Black. A 500 dal palo Gemma Griff continua in vantaggio in controllo, Gimondi di fuori che soffre, muove in terza ruota Goldwyn CR che cerca di aggirare il calante Gimondi, poi a contatto Gilly Griff. A metà dell'ultima curva Gemma Griff è sempre in vantaggio su Gilly Griff, scatta in quarta ruota addirittura Jess Black, la retta d'arrivo con Gemma Griff che la affronta in vantaggio su Gilly Griff, allunga 7, Gemma Griff CR, che viene a vincere nettamente nei confronti di Gilly Griff. Al terzo Jess Black, 1,58,9, 1,14,2, Gemma Griff, Roberto Vecchione per la scuderia Taras, l'allenamento di Alessandro Gocciadoro, la figlia di Maraja e Ikram Ferm in coast to coast. Si impone chiaramente al secondo posto la compagna di paddock Gilly Griff. Al terzo finisce bene Jess Black, anche sfortunata sull'ultima curva, ha trovato Goldwyn CR di galoppo, ha dovuto allargare, ma è chiara e netta sul traguardo la vittoria di Gemma Griff e Roberto Vecchione.